ciao ragazzi buongiorno ciao mamma è andato un pochettino tardi stamattina perché devo mettere pure la benzina come ripeto ve l'ho già accennato ormai andiamo solamente con la Blue Super la benzina da 108 anni, a 108 anni trattiamo il nostro Duke favoloso è un po' tardi però la scuola è giusto è un pochettino, è un po' tardi, è un po' tardi, è un po' tardi, è un po' tardi, è un po' vicino è un po' tardi ok Grazie a tutti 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 Grazie a tutti